E ciao a tutti ragazzi e finalmente dopo tanto tanto tempo siamo qui in un nuovo video in moto raga Davvero non potete capire quanto cazzo ci ho aspettato per fare questo video però diciamo che più o meno in tutta Italia Da un po' di tempo, però precisamente qua perdono due settimane, piove, piove io non posso andare in moto E quindi diciamo che è un po' così la storia Finalmente per l'appunto siamo qua in un nuovo video in moto dove parlo per circa due minuti ancora Poi mi lascio vedere con la musica tutta tattica Praticamente come ben sabato il mio canale ora è principalmente orientato sul motociclismo E voglio che continui per appunto su questa strada E sarà un po' difficile da ora in poi fare video perché Cioè non sarà, sì sarà difficile perché è arrivato l'inverno Più o meno ormai siamo a dicembre, fine novembre E per l'appunto è inverno E tra pioggia, nebbia E qua a nord più o meno quasi ogni giorno c'è Tranne il giorno per cui tu stai rivelando questo video che grazie a Dio Diciamo c'era il sole, faceva molto freddo ma c'era il sole Quindi perché non uscire in moto e perché non fare un video dove parliamo E quindi sì, diciamo c'è stato questo C'è questo problema che per ogni youtuber che porta motociclismo Sa che è un problema molto grande Per l'appunto Quindi i video tenderanno a mancare, a calare Forse nelle vacanze di Natale perché Se c'è bel tempo ne farò un bel po' di video Poi sto anche aspettando la neve Un progetto bello, bello con la neve Essendo che c'è una moto nel muro così E quindi direi proprio che i progetti ci sono Le idee non mancano Però bisogna vedere come è il tempo diciamo Quindi nulla, tutto qua Io, quindi io per l'appunto Non sono morto per l'appunto di video continuano a portare Anche soprattutto in incidente che non ho registrato Nella dichiarazione Comunque io di video continuerò a portarne Con meno frequenza O magari anche con tanta frequenza Se il tempo lo permette E quindi nulla Oggi vi lascio O c'è ora Vi lascio al video Che è domenica che sono andato In pub diciamo E Pub, bar, vabbè E quindi Vi lascio il video Bella Spero vi piace se è così Lasciate un mi piace Perché anche perché ho visto che Tra tutte le visualizzazioni C'è sono centomila mi piace È un po' di dire Però Pochi ci scrivono Però se vi piace il video Scrivetevi anche E quindi nulla Vi lascio il video Bella Ciao Ciao All J D2 All J D2 All J D2 Yes sir E dub I gotcha N**** KERLOS Yo J hat the motherfucking dungeon of rap How you come with minus the sperm Addicta Codam chick with the perm Who's the number one brosome C That be me C Yep Hey to the R Lose Pronouncing Carlos Fera fungai With a surname Yeah bring it finish Hip hop Minus the rope change You probably never heard of me like I got no name Train on the track through fire without the propane It was one to the feet, color of cocaine DJ, bring it back, sorta like Rogaine Got a mean stupid like PS3 with no game Whole computers with no monitors Check the thermometers, been longer than 4 kilometers Shine bright like the North Star and Andromeda, for real Smell on top of the face, no ice grill Cause I came from the hood and I could go back still There's a murder right there, man You're used to the name You're used to the name It's your boy Chrissy AKA Carlos What's up, Carlos? I'm gonna hop on here, what do you think? What do you think? Baltimore? Bronx? We'll be alright We'll do okay I got it, I'm on it No pause, no commas Straight through, no chew Still spit like a llama, yeah New week, new treat like a comic I ain't talkin' stand-up, but I like your mamas Promise gets kept, your threats ain't honest 33 weeks deep, keep dodgin' them piranhas Jaw drops like you just saw Rihanna in pajamas And you got it on tape, so rewind it Play it again, the good shit, rainin' them in Carlos and Nida, we playin' to win I'm tryna spread the good seed like I came in the wind Pollinate until the politics can come to an end Honestly, this new shit is transcendent Everyone's a critic nowadays, go ahead and... I'm just gonna go ahead and like Moaning is not even safe No, you can lie No, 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 no No, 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 no Yeah, you can lie No, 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 no Grazie a tutti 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 Grazie a tutti